Buongiorno, ben ritrovati su Uncinetti allo sbaraglio. Oggi vedremo come realizzare questa piccola lanterna a crochet, una piccola lanterna granny per certi versi, perché ci sono dei moduli appunto di 3 maglie alte che ricordano i granny. L'ho fatta bicolore, può essere monocromatica, può essere utilizzata come modulo per copertine, per borse, per tappeti e così via. Si può fare bicolore, multicolor, monocolore, come più si preferisce. Bastano 4 giri di lavorazione, il gioco è fatto. Allora partiamo con l'inizio, la facciamo uguale a questa qui che vedete oggi. Prendiamo, io ho utilizzato un filato sfumato sui toni dell'albicocca, salmone, albicocca, ok? Partiamo con delle catenelle, in particolar modo ne facciamo 6 perché dobbiamo montare un po' di gruppetti di maglie alte, quindi 6 catenelle e vado a chiudere con una maglia bassissima. Purtroppo la mia voce non è delle migliori, abbiate pazienza con il caldo, l'aria condizionata, e il risultato è questo. 4 5 6, chiudo con una maglia bassissima, mi alzo con 3 catenelle, 2 3, a cui aggiungo 2 catenelle perché questo è lo spazio tra un modulo e l'altro. Vado a montarmi 3 maglie alte. In pratica le 3 catenelle sono rappresentano l'ultima maglia alta dell'ultimo gruppetto. Vado a fare le mie 3 maglie alte, poi 2 catenelle, altre 3 maglie alte, 1 2 3, poi vediamo un po' su quello già fatto. In pratica stiamo costruendo questo pezzo e quindi 1 2 3 4 5 dobbiamo andare a costruire 5 gruppetti di 3 maglie alte suddivise da 2 catenelle e alla fine il sesto lo completeremo con 2 maglie alte, perché la prima maglia alta è rappresentata proprio dalle prime 3 catenelle che abbiamo montato all'inizio. Quindi il secondo gruppo è pronto, 2, terzo gruppo, 1 2 e 3, poi 2 catenelle, 1 e 2, quarto gruppo, 1 2 e 3, poi 1 e 2, quinto gruppo, 1 2 e 3, e siamo a 1 2 3 4 5, 2 catenelle, le ultime 2 maglie alte, 1 e 2, e chiudiamo. Contiamo 1 2 3, chiudiamo qui. Opla, un attimo solo, 1 2 3, mamma mia, siamo qui, abbiamo completato il primo giro. Tagliamo il filo. Se io voglio farlo logicamente con 2 colori, taglio il filo e chiudo con una maglia, con una catenella. Ricordiamo poi, mentre lavoriamo, di inglobare questo filo. Passo con il verde.
Il verde in questo caso andrò a fare che cosa? Diciamo degli aumenti per ognuno dello spazio. Vado a mettere 3 maglie alte, 2 catenelle e 3 maglie alte, quindi parto direttamente da qui e vado a montare 3 catenelle che rappresentano la prima, 1 2 3, vado a inserire di nuovo per le altre due, 1 e 2, poi faccio 2 catenelle di nuovo 3 maglie alte, 2 e 3, poi non metto nulla, vado direttamente dall'altro, nell'altro spazio di 2 aggiungo 3 maglie alte, 1 2 e 3, poi 2 catenelle, 3 maglie alte, 1 2 3, nell'altro spazio ancora 3 maglie alte, 2 catenelle, 1 2 e 3, 2 catenelle, 3 maglie alte, 1 2 e 3, ancora qui 3 maglie alte, 2 catenelle, 1 2 e 3 maglie alte, 2 catenelle, 3 maglie alte, 1 2 e 3, ancora di là 3 maglie alte, 2 catenelle, 1 2 3 maglie alte, 2 catenelle, 3 maglie alte, 1 2 e 3, l'ultimo pezzo 3 maglie alte, 1 2 3, 2 catenelle, 1 e 2 e 3 maglie alte, qui 1 2 3, chiudo direttamente qui con una maglia bassissima, taglio e adesso vado con nuovamente l'arancione. In questo giro daremo la forma alla nostra lanterna. Prendiamo il nostro colore, ripartiamo, dobbiamo fare questo lavoro adesso, ok? Quindi andiamo a mettere anche gli spigoli, io li chiamo spigoli questi per allungarci. Riparto da questo qui, vado a montare, in pratica siamo, vediamo un pochino, rintraccio un attimo il giro di inizio di questo qui, oh bla bla bla, dove sono le 3? Comunque poco male, siamo qui. Vado a partire qui, ecco qua, le mie 3 catenelle. Allora nel mezzo vado a costruire 3 maglie alte, nel punto
diciamo nell'archetto delle 2 catenelle del giro sottostante, scusate sono uscita dall'inquadratura, andrò a montare 6 maglie alte. Ok, allora vado a montare appunto 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta, 1 2 e 3. Ok, quindi abbiamo detto qui dentro io faccio un archetto, diciamo un modulo di 3 maglie alte, mi sposto nell'archetto di 2 senza aggiungere nulla e vado a montare 6 maglie alte. Sono qui 1 2 3 4 5 6. Nello spazio tra diciamo gli aumenti vado a mettere ancora 3 catenelle, 3 maglie alte, 1 2 e 3. Ok, poi siamo qui. Adesso qui cosa faccio? Devo andare a lavorarmi la punta della mia lanterna. Come faccio? Vado con 3, 1 2 e 3, poi aggiungo delle catenelle, in particolar modo ne aggiungo 6, 1 2 3 4 5 6. Metto il filo sull'uncinetto sulle prime 2 che ho montato, quindi prima sulla seconda maglia alta vado a fare sto pasticciando stamattina, sulla seconda catenella faccio una maglia alta, sulla prima una nuova maglia alta, così in questo modo, poi rientro nello spazio e concludo con altre 3 maglie alte, 1 2 e 3. Qui ho lo spazio tra i 2 gruppetti di aumenti, metto solo 3 maglie alte, 1 2 e 3, poi vado in questo gruppetto qui, monto 6 maglie alte, 1 2 3 4 5 e 6. Poi in questo spazio metto 3 maglie alte, 1 2 e 3, nel successivo 6. Allora sui lati verranno, in pratica teniamo conto che bisogna mettere 2 punte, quindi verranno messi questi 2 gruppetti suddivisi da 1 2 3 gruppetti da 3, quindi devo fare ancora l'altro gruppetto intendo quelle 6 maglie alte, quindi abbiamo fatto la mia punta 3 6 3, adesso mettiamo le 6, 1 2 3 4 5 e 6, poi vado qui, metto 3 maglie alte, 1 2
e 3, vado in quella questa qui più grande, che è così composta dai due gruppetti di maglie alte, metto 3 maglie alte, 1 2 e 3, lavoro 6 catenelle, 1 2 3 4 5 6, filo sull'uncinetto, nella seconda faccio una maglia alta e anche nella prima, e ho l'altra punta, ok? Vado a chiudere ancora con 3 maglie alte, 1 2 e 3, sto quasi finendo questo giro. Qui ho lo spazio, metto 3, solo 3 maglie alte, 1 2 e 3, poi vado nello spazietto in mezzo ai gruppetti di 6, 1 2 3, aggiungo le mie scusate, cosa dico sciocchezze, faccio tutte e 6 le maglie alte, 1 2 e 3, perché 3 le avevo già fatte, e vado a chiudermi con una maglia bassissima sulla terza maglia, sulla terza catenella costruita. Chiudo con una catenella. Adesso devo fare l'ultimo giro. L'ultimo giro è costituito semplicemente da mezze maglie alte, devo bordare il tutto con delle mezze maglie alte. L'unica particolarità da tenere presente è che sulle punte devo poi mettere all'interno degli anellini che ho formato con le catenelle 8 mezze maglie alte. Quindi, siccome io devo lavorare con la mezza maglia alta, per agganciarmi io monto semplicemente solo 2 catenelle, non più 3, filo sull'uncinetto. Vedete, io ho iniziato sulla qui sulla prima maglia alta del gruppetto da 3, metto, vado qui, faccio una mezza maglia alta in questo modo, nella successiva mezza maglia alta, cioè devo lavorare tutto ciò che ho sotto, su tutti i punti che ho faccio le mie mezze maglie alte per bordare appunto la mia lanternina. Ricordiamoci che se noi utilizziamo un filo molto sottile con qualche charms, potrebbe anche essere una bella idea regalo per creare per esempio un portachiavi, un ciondolino, un orecchino, quindi l'applicazione di questo modulo è svariata. Io ho utilizzato diciamo un filato standard per un uncinetto del 3,5. Allora, utilizzando l'aria condizionata mi sono rovinata la gola, abbiate pazienza, non è il massimo. Allora, io sono qui adesso, sono nel punto in cui avevo agganciato le maglie alte della punta, vado dove ho agganciato la prima maglia alta, faccio la mia mezza maglia alta, così come vado nella seconda. Adesso qui vado a mettere 8 mezze maglie alte, 1 2 3 4 5 6 7 e 8. Continuo poi sulle altre maglie, mezza maglia alta, ancora qui mezza maglia alta, mezza maglia alta ancora, così, e proseguo per tutta la lavorazione. Non metto né in più né in meno di quello che ho già sotto, e quindi contorno tutta la mia lavorazione in questo modo.
fa caldissimo, non so dalle vostre parti, io sto registrando ma ho le gocce di sudore che mi sgorgano dappertutto sulla fronte. Per quello ho utilizzato tanta aria condizionata. Continuo. Ok, ci siamo quasi, dai, lo finiamo insieme questo lavoro. E fatemi sapere voi come vorrete utilizzare la vostra lanterna, se come modulo per un lavoro più grande. Logicamente dopo ecco l'aria condizionata che fa effetto. Bisogna unire le nostre lanternine l'una con l'altra. Io le unirei con delle maglie bassissime, ok? Chiacchierando stiamo quasi per concludere il modulo. Vedete, io chiacchierando diciamo che sto vedendo il tempo di registrazione in presa diretta, quindi non ci sono né tagli né altro. Stiamo facendo questo lavoro in circa secondo me mi serviranno 25 minuti, perché vabbè, chiacchierando è così, però proprio per farvi vedere il tutto sto impiegando un pochino più di tempo, però penso che basti un quarto d'ora, 20 minuti per fare un modulo. Sto facendo l'archetto, quindi ne ho montate già 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Diciamo che poi con il caldo in questo periodo, più che dare spunti per realizzare degli oggetti piccolini, l'uncinetto diciamo non è proprio il massimo degli hobby estivi, quindi preferisco in questo caso proporvi una lavorazione veloce, piccolina, in modo da farla proprio come passatempo, non come lavoro, perché mettersi a lavorare veramente con le temperature di questi giorni su un lavoro gigante non è il massimo del comfort. E quindi, siccome noi questa è una passione, dobbiamo realizzare cose che ci fanno stare bene, non soffrire. Allora, così chiacchierando sono arrivata alla conclusione del mio modulo in 23 minuti, quindi un lavoro abbastanza veloce. Una volta presa la mano lo si fa anche molto meno. Chiudo così e ho la mia lanternina Granny, ok? Allora, cosa succede nel momento in cui io vorrò andare poi a montare le mie lanterne? Dovranno essere montate in questo modo, vedete, si creeranno delle onde fantastiche. Come andremo a montarle? Come più vi piace, forse la cosa più carina da fare secondo me è montarle con delle maglie bassissime, in modo che poi prese magari solo dal lato sotto, in modo da far vedere poi la cucitura, ok? Allora, mi auguro che le mie piastrelline vi siano piaciute. Se è così, mi raccomando, mettete un like, iscrivetevi al canale e ci vediamo per la prossima idea creativa. Buona continuazione delle vacanze, qui fa caldissimo. Ciao ragazzi, alla prossima.